Sai, Francesco, l'alba della mia cella è silenziosa come la solitudine, ma affollata di presenze che sanno il modo di forzare le sbarre. Tra queste oggi ci sei anche tu. L'erba del piccolo prato su cui si affaccia la finestra luccica sul primo sole di un verde ottobrino. I merli sembrano felici, io non ci ho mai messo piede, ma ne conosco ormai molti segreti. Tanti da poterne scrivere volumi, tanti, non tutti. Perché ogni giorno, quando all'alba mi affaccio per goderne il respiro, qualcosa quasi sempre mi sorprende. Forse nel mio sguardo, forse nel prato. Non sto divagando, non sono mica matto. Come tutti, come canti, sono solo un uomo solo. Che questo in fondo è il destino comune, condiviso. Solitudini che si amano, altre che si detestano, in un gioco avvolgente di rapporti che non possono cambiare le cose. Ma si può comunque respirare con gioia, giocare a pallone. Ti ho visto, con l'occhio della punta. Gioco anch'io, nonostante l'età. L'età, quella dell'anima o quella dei piedi? Renato. Cos'è sta pioggia che mi batte in testa, non c'ero abituato più. E questa gente che cammina e va di fretta e non si guarda mai. Ma la catena che mi hai dato tu, la porto sempre, non l'ho tolta più. Mi pento, vuoi questo, vuoi che ti dica così. Adesso c'è vento, mi piace tornare qui. Sai quante torte con la lima che ho inghiottito per capire se il nostro amore imbavagliato era più forte di uno sparo, Ma il nostro covo adesso non c'è più, ci han fatto sotto la fermata del bus. Mi pento, ma questo non può aiutarmi, lo sai. Adesso nel vento mi piace pensarti qui. Così, adesso ti prego, torniamo insieme.